Ho fatto una foto! Oh, faccio una foto! Io ti muo' bisogno di soldi! Non mi fatico! Come se faccio di bravo, ma faccio la pusco di soldi! Sono tocando in casa stasera, bravo! Ma chi è... gli è togliuto il vaggio, eh? Sono scemi in mei! Mi lascia! I tuoi quartieri sono rimasti tre scemi. Quindi ci hanno dimmi e te. Niente, questo quartiere serve un'arma. Voi tenete l'arma, ma andate all'uomo. Lì l'uomo ne tengo, ma non tengo l'arma. Avete anche mani, credo. Guardatevi. E te, Zino, ci mangiamo. E te, Zino! Senti, perché andate in due quartiere a noi. E te, Zino! Beole! Senti, ma tu che vuoi a me? Io non ti voglio, esce con te. Ma perché il sistema sta male di creatura, mo? Ma quando tu rilasci a mei zavini? Mezzo ora rilasci a mei zavini! Oh, fammi di marromo, eh? Andate a passaggiù! Dov'è venire a vivere con me? Dico, ma ti rendi conto di quello che mi stai chiedendo? Dico, ma ti rendi conto di quello che mi stai chiedendo? Ete, Zino, ci mangiamo! Ete, Zino, ci mangiamo. Ete, Zino, ci mangiamo! Ete, Zino, ci mangiamo. Grazie a tutti.